solitario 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 pagare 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 cerchio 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 cura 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 nel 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 insieme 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 veloce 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 vivenza vivenza macchina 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 solitario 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 pagare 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 corno cerchio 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 Insieme Fa Fa Veloce Veloce Sopravvivenza Sopravvivenza Macchina Macchina Indiano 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 Sinistra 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 Elettrico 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 Nascondere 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 Dipingere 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 Saltare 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 Come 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 Chiameriere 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 Indiano Indiano Sinistra Sinistra Elettrico Elettrico Lato Nascondere Dipingere Dipingere Piovoso Piovoso Saltare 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 Come Come Cameriere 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 Sciare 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 Me Me Stessa Me Stessa Manifesto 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 Stranieri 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 Cielo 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 Simbolo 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 A A A Mentre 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 Biglietto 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 Pericoloso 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 Sciare Sciare Me stessa Me stessa Manifesto Manifesto Straniero Straniero Cielo Cielo Simbolo Simbolo A A Mentre Mentre Biglietto Biglietto Pericoloso Pericoloso Mercato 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 Bruciare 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 Scienza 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 Immaginare Immaginare Imaginare Immaginare inquinare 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 ragionare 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 Morbido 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 Speciale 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 Parete Parete Telescopio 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 Mercato Mercato Bruciare Bruciare Scienza Scienza Immaginare Immaginare Inquinare Inquinare Ragionare Ragionare Morbido Morbido Speciale Speciale Parete Parete Telescopio Telescopio Caldo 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 Museo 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 moglie cavallo banana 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 citta citta città salvare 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 maglietta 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 marrone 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 diligente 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 caldo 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 museo museo moglie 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 cavallo cavallo rollo banana banana città salvare maglietta marrone diligente diligente natura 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 modificare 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 angolo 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 mite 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 dramma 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 amico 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 scorta comunicare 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 semplice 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 ricco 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 natura natura modificare modificare angolo angolo mite mite dramma dramma amico amico scorta scorta comunicare comunicare semplice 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 ricco ricco elemosinare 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 gettare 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 dentista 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 caccia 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 madre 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 ancora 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 ferrovia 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 presto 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 rilassare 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 scoprire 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 elemosinare elemosinare gettare dentista dentista caccia madre madre ancora ancora ferrovia ferrovia presto presto rilassare rilassare scoprire scoprire luna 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 cucinare cucinare luna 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 essere rumore vincere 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 luna luna cucinare vincere avere avere ascolta ascolta essere essere rumore rumore vincere vincere cartolina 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 veicolo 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 torta informazione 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 Ciotola. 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 Importa. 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 Già. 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 Credere. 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 Cane. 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 Squillare. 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 Cartolina. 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 Veicolo. Veicolo. Torta. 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 Informazione. Informazione. Ciotola. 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 Importa. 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 Ad gentile. Ragosa. Già. credere. C cùngare. Cane. Cane. Squillare Squillare Mezzo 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 Raccogliere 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 Su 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 Costruzione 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 Cuore Rifiuto Rifiuto Proprietario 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 Secchio Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Mezzo Mezzo Raccogliere Raccogliere Su Su Costruzione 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 Cuore Cuore Rifiuto Rifiuto Proprietario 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 Calendario Calendario Secchio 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Cianziato Scienziato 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 astuccio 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 pieno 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 animale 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 attività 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 impiegato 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 rispetto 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 aereo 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 Space Shuttle Scienziato Astuccio Pieno Animale Attività Impiegato Impiegato Rispetto Rispetto Elettronico Aereo Aereo Parco Parco Tacchino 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 Ciclo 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 Bottegaio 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 Fratello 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 Perfetto Bottegaio Aereo Perfetto Ciclo come poesia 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 fatto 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 tenere tenere parco parco tacchino tacchino ciclo ciclo bottegaio bottegaio fratello bisogno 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 come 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 poesia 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 importante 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 sicuro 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 ventoso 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 orgoglioso orgoglio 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 E E E E Insetto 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 Domanda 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 Tredici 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 Futuro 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 Partire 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 Importante Importante Sicuro Sicuro Ventoso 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 Orgoglioso Orgoglioso E E E Insetto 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 Isetto S Partire. Partire. Appena. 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 Difficile. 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 Itinerario? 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Avanti. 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 Attore. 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 Buco. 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 Noi. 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 Stupefacente. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Appena Appena Difficile Difficile Itinerario Itinerario A buon mercato Avanti Attore Buco Noi Noi Stupefacente Stupefacente Attività commerciale Attività commerciale Mattina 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 Sicurezza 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 Fumo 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 Costoso Riciclare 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Esame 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 Capitale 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 Isola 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 Blu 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 Mattina Mattina Sicurezza Sicurezza Fumo Fumo Costoso Costoso Riciclare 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 La minestra La minestra Esame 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 Capitale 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 Isola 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 Genere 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 Consolare Violento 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 Principal Principale Danno Fretta Qui Qui Ridere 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 Ragazzo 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 Violento Principale Principale Danno Danno Fretta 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 Qui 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 spazio spazio ridere ridere ragazzo ragazzo ambiente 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 rapporto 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 artista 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 asia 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 miele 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 povero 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 venire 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 volontario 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 coraggioso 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 obbedire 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 ambiente ambiente rapporto rapporto artista artista Asia Asia miele miele povero povero venire venire volontario volontario coraggioso coraggioso obbedire obbedire opinione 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 mostrare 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 Grazie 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 Gamba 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 Ritorno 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 Assente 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 Ricorda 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 Introdurre Introdurre Storico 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 Posto Storico Posto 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 Mostrare. Mostrare. Grazie. Grazie. Gamba. Gamba. Ritorno. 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 Assente. Assente. Ricorda. Ricorda. Introdurre. Introdurre. Storico. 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 Posto. Posto. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Passato. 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 Per cento. Per cento. Per cento. Per cento. Ingegnare. Vendere. Ingegnare. Vendere. Vendere. Vendere Bene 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Ordine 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 Passaggio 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Passato Passato Percento Percento Ingegnere Ingegnere Vendere Vendere Bene Bene Tempo meteorologico Tempo meteorologico Ordine Ordine Passaggio Passaggio Costruire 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 Chiaro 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 Studia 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 Piangere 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 Albero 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 Strano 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 Dritto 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 Per Nuovo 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 Fuga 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 Costruire Costruire Chiaro Chiaro Studia Studia Piangere Piangere Albero Albero Strano Strano Dritto Dritto Per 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 Nuovo Nuovo Fuga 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 Combattente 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 Angelo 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 Classe Classe Incontro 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 Invitare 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 biblioteca pochi pochi taglia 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 promemoria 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 combattente combattente angelo angelo classe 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 incontro incontro invitare invitare buio buio biblioteca biblioteca pochi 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 taglia taglia promemoria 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 scuotere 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 catturare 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 strada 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 blocco cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato medicina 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 il giro il giro il giro Il giro Che cola Che cola Scuotere Scuotere Personaggio Personaggio Catturare Catturare Casco Casco Strada Strada Fuoco Fuoco Cartone animato Cartone animato Medicina Medicina Il giro Il giro Sanutare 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 Lungo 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 Mal di stomaco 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 Accadere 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 Fortuna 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 Forte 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 O soleggiato U soleggiato U soleggiato U soleggiato Lungo roccia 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 marcatore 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 asciutto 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 salutare salutare lungo lungo mal di stomaco mal di stomaco accadere accadere fortuna fortuna forte forte soleggiato soleggiato roccia roccia marcatore marcatore asciutto asciutto metà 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 sapone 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 eccellente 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 Lontano Solido Centro commerciale Pianta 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 Corridore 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 Metà Metà Sapone Sapone Perdere Perdere Eccellente Eccellente Dio Dio Lontano Lontano Solido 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 Centro commerciale Centro commerciale Pianta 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 Corridore Corridore Cio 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 Programmatore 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 Bianca Maestro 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 Messaggio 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 Traffico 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 Favola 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 Direttore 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 Benvenuto Coda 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 Ciao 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 Programmatore Programmatore Ammatore Bianca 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 Maestro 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 Messaggio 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 Traffico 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 Favola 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 Direttore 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 Benvenuto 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 Coda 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 Riso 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 Lezione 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 Mossa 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 Lieto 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 Collegare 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 Scegliere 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 Chiesa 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 Combattimento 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 Nebbioso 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 Pasto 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 Riso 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 Lezione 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 Mossa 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 Lieto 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 Collegare Collegare Scegliere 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 Lezione Nebbioso Nebbioso Pasto Pasto Differenza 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 mais vacanza nome classico classico nebbia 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 regina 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 vestito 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 dimenticare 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 differenza differenza posta posta mais mais vacanza vacanza emi nana classica Classico Nebbia Regina Regina Vestito Vestito Dimenticare Plastica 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 Presto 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 Terra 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 Generalmente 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 tomba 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 raggiungere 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 grafico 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 totale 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 passeporto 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 servizio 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 plastica plastica presto presto terra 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 generalmente generalmente tomba tomba rio tent rio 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 motore rio recto rio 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 Passporto Servizio Servizio Fortunato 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 I soldi Significare Significare Bloccare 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 Fallire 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 Pianeta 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 Sopra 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 Giocattolo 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 Sentire Conservare Affortunato Fortunato I soldi I soldi Significare Significare Bloccare Bloccare Fallire Fallire Pianeta Pianeta Sopra Sopra Giocattolo Giocattolo Sentire Sentire Conservare Conservare Uovo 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 Presidente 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 Stasera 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 Vero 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 Temperatura Temperatura Rosa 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 Davanti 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 Tigre Tigre Obiettivo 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 Uovo Presidente Stasera Esempio Esempio Vero Vero Temperatura Temperatura Rosa Rosa Davanti Davanti Tigre Tigre Obiettivo Obiettivo Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Banca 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 Giocare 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 Attraverso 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 Autista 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 Simpatico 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 Durante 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 Preferito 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 Clic Click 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 Sito Web Sito Web Banca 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 Attraverso Attraverso Autista Autista Simpatico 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 Durante Durante Perfetto Preferito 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 Programma Programma Spingere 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 Fresco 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 Far Probabilise Far Cadere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Care Orecchio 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 Debole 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 Freddo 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Nato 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 Riga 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 Programma Programma Spingere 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 Fresco Fresco Far cadere Far cadere Orecchio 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 Debole Debole cansigare Fod 65 Un functions Nato L'구 Nato Riga Riga Nulla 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 Avvocato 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 Perché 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 Ufficio Ufficio Giù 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 Intelligente Intelligente Negozio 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 Aquilone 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 Consigliare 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 segreto nulla avvocato perché perché ufficio ufficio giù giù intelligente intelligente negozio negozio aquilone consigliare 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 segreto segreto tutti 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 impressionare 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 selvaggio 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 friggere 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 signore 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 febbre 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 soldato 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 perdere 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 Rettangolo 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 Cercare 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 Tutti Tutti Impressionare Impressionare Selvaggio Selvaggio Friggere Friggere Signore Signore Febbre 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 Soldato Soldato Perdere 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 Rettangolo Rettangolo Cercare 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 Proprio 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 Sottrarre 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 Garbaroba Guarbaroba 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 Nevoso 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 Alimentazione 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 Onesto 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 Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Notte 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 Suggerire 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 Proprio Proprio Sottrarre Sottrarre Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Guarda roba Guarda roba Nevoso Nevoso Alimentazione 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 Onesto Onesto Luce No Il Luce Luce An Luce Del sole Alluno Luce Luce io intelligente intelligente rallegrare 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 evento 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 lento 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 altro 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 bello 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 dolorante dolorante sembrare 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 prestare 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 io io intelligente intelligente rallegrare rallegrare evento evento lento lento altro altro bello bello dolorante sembrare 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 prestare prestare luminosa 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 scusa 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 al di fuori inviare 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 luminosa divertente sussurro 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 Senza. Senza. Giallo. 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 Forbici. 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 Assonnato. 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 Luminosa. Luminosa. Scusa. Scusa. Al di fuori. Al di fuori. Inviare. Inviare. Divertente. Divertente. Sussurro. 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 Senza. Senza. Giallo. Giallo. Forbici. Forbici. Assonnato. Assonnato. Viaggio. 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 Tavola. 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 Scivolare. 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 Tavola. Capo. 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 Hanke. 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 Grande. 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 Tu. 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 tu galleggiante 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata punto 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 viaggio viaggio tavola tavola scivolare scivolare capo capo anche anche grande grande tu tu galleggiante galleggiante dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata posare posare nessuno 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 vedere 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 giro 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 maschio maschio internet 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 inventare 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 di natural a partire a partire dal a partire a partire dal popolare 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 salute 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 posare posare nessuno nessuno vedere vedere giro giro maschio maschio internet internet inventare inventare a partire dal a partire dal popolare popolare salute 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 un altro un altro un altro un altro un altro giro gola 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 permettere luce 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 nuvoloso nuvoloso palla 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 giro giro turistico nube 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 e mettere mette famoso FAMOSO UN ALTRO GOLA PERMETTERE LUCE LUCE NUVOLOSO PALLA GIRO TURISTICO GIRO TURISTICO NUBE METTERE METTERE FAMOSO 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 FAMOSO